avere dei tipi di cure che potessero gestire tutto ciò che sono le problematiche relative a una malattia come la mia e averle sotto controllo e saperle gestire nell'emergenza ha fatto sì che io, oltre che diciamo, vivere nel vero senso della parola, potessi anche poi effettivamente avere degli interessi, esprimermi, avere dei sogni e quindi andare avanti con la mia vita come fa qualunque altro essere umano. Emma e Filippo sono due giovani veneti che sono stati pazienti fin dall'infanzia dell'hospice pediatrico di Padova e nonostante la loro malattia sono riusciti a studiare e a realizzarsi nella vita. Filippo, residente a Vittorio Veneto in provincia di Treviso, è un grafico freelance e studente di beni culturali a Ca' Foscari a Venezia. È appena tornato da Dubai, dove è andato in viaggio con sua sorella, perché viaggiare per lui è una vera passione. Sfidare me stesso. Se posso, viaggio tanta stanza. Emma è laureata in filosofia a Padova, ora sta studiando semiotica a Bologna. Nel suo futuro vorrebbe proprio usare questa materia per abbattere gli stereotipi sulla disabilità. Molto spesso, proprio perché ci sono sempre state anche delle barriere nel mondo vere e proprie, le persone con disabilità non sono state molto bene spesso integrate in ciò che è la società. Questo comporta sempre una visione della disabilità come se fosse qualcosa di diverso o comunque alieno, quando in realtà fa parte e farà parte della vita di tutti prima o poi. Il nuovo hospice pediatrico di Padova giunge al traguardo, quindi è stato deliberato alla vigilia di Natale l'affidamento dei lavori dopo che la Fondazione La Miglior Vita Possibile aveva donato il progetto esecutivo della nuova casa dei minori sottoposti a cure palliative, un'opera già finanziata per oltre 10 milioni di euro. La prima pietra dovrebbe essere posata entro 6 mesi. È un grande impegno da tutti i punti di vista, etico, civile, sociale, ma che viene fatto davvero convintamente da tutti perché la causa è importante, la causa di garantire a questi ragazzi, bambini colpiti da una malattia difficile e spesso rara e quindi anche complessa da combattere, quella che noi definiamo come la miglior vita possibile.